così l'essere è anche che è un'anima antica commento l'anima si scopre antica attraverso molte vite piccole vite e grandi vite piccole sofferenze e grandi sofferenze piccole rinunce e grandi rinunce piccole scelte e grandi scelte l'anima si scopre antica divenendo molte comprensioni attimo dopo attimo una vita dopo l'altra così l'essere è anche un'anima antica